è già fatto si scherzi questo o c'è il lucro? già fatto vai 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 a Scherzi A e Vado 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 Grazie Non lo fa, non lo sede ne metto Vai, vai 7 mila e adesso Mostro Già 7 mila e adesso Vado Molto il giro, vado Mostro Vado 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 Mostro Vado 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 Vado, eh? Vado, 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 vado Vado un po' Il bordo, il bordo Allora vedi il bordo Ma lei che scara ma non è vero? Ma non è vero il bordo Se c'è un po' di più Che scara ma non è vero Ma lei che cosa sta Che cosa sta? Che cosa sta? Va beh Vai È una merda Guarda cosa Perché? Il primo lancio 1 e 2 non va Giusto? Il primo lancio 1 e 2 non va 1 e 2 anche se unico tiro Certo Non lo sapevo Non lo sapevamo Non scusare Non lo sapevo Se un giovane Se un giovane Si lasciate Non lo sapevo Non lo sapevo Non lo sapevo Non è che si tolgeva Non lo sapevo Non lo sapevo Non lo sapevo che ha fatto che ha fatto uno più dello mare è la parata la parata è da assaggiare è una seconda va a segnare, ha sparato a volare sta a vera che pistole che pesciava è lenta, è lenta è lenta, è lenta, molto lenta aaa, aaa, un gatto lo zoro chiamo qua, aaa, un gatto c'è niente dai dai ah no, dai asena doveva Allo? Ili chance! Ili! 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 Ah, va on! Ili! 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 Ajdo! Ajdo! Ili! Pa ti švaš! Ajdo! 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 Ajde! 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 Mostro! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.